E' la vita, quella che ti prende appena apri gli occhi e ti regala un mondo che spesso non vogliamo, quella che ti fa lo sgambetto e poi sta a guardare come ti rialzi. E' la vita che ti regala fiori e tramonti, che ti fa emozionare per poco. E' la vita che decide quante lacrime devi versare e ti fa diventare pazzo. E' la vita che cambia le regole appena impari a rispettarle. E' la vita che ti ha fatto diventare una splendida persona, che rafforza il tuo cuore scalfendolo un po' alla volta, finché ci si fa il callo. E' la vita che ti gonfia il cuore a suon di botte e lo fa diventare un pallone di una mongolfiera che vuole in alto, sopra le montagne. E' la vita, e non credere che non ci sbatterà la testa, succederà, ma è la vita. Questa dannata, meravigliosa vita che mi lascia sempre a piedi e che mi sfida a ritrovare la strada. E' la vita che lascia nel dubbio e ti chiedi, ma mi vuole o non mi vuole? E' la vita che come per gioco ti toglie tutto, lo porta lontano e ti sfida a trovarlo. E' la vita che se gli diamo troppa retta finiamo male, e se diciamo di odiarla, poi come per incanto ci va tutto male. E' la vita che va matta per i grandi salti mortali, che è pazza quando ne siamo logici, e logica quando diventiamo pazzi. E' la vita che ci fa cadere e rialzare, solo per cercare di capire il nome di quel carburante che ci spinge quando va tutto male, ovvero l'amore. E' la vita, e in parte la possiamo cambiare, ma non prima di averla imparata da male. E' la vita che ci fa cadere e rialzare,